La terrazza di Castellammare ha visto le sue ultime passeggiate. L'eroe di Nairobi, il duca di Spoleto, il comandante della terza armata la accompagneranno vivi in lei come nel nostro ricordo. Chissà quante volte le tornarono in mente i versi di D'Annunzio nella canzone di Elena di Francia. Pallida in piedi, con la gota asciutta, serba nel petto i nomi dei suoi morti. Ora la figlia del conte di Parigi si avvia a raggiungere i suoi morti. La seguono le nuore Anna di Guisa, Irene di Grecia e Amedeo, l'erede del nome degli Aosta. Il popolo napoletano applaudiva al passaggio alla sua duchessa. L'applaude ancora. Un applauso che da anni taceva mentre Elena passa per l'ultima volta. Le madri ringraziano ancora la grande Croce Rossina che lenì le ferite dei loro figli durante la prima guerra.